Eccoci qua, raccolgo volentieri questa sollecitazione data da Carta Carbone di festeggiare la giornata mondiale della poesia con questo mio intervento un po' particolare. Sì, non possiamo farlo dal vivo, non possiamo guardarci negli occhi, non possiamo abbracciarci, fare tante cose che si potevano fare prima. Partirei da una considerazione. Se la poesia in questo momento può aiutarci in qualche modo a decifrare quello che sta succedendo, la poesia può farci capire meglio il mondo. Vi leggo una cosa di Patrizia Cavalli che dice: "Qualcuno mi ha detto che certo le mie poesie non cambieranno il mondo. Io rispondo che certo sì, le mie poesie non cambieranno il mondo." Allora, è inutile? Ho scritto una poesia in questi giorni che si intitola Senza un quando, perché è questo quello di cui siamo stati privati. Quando ritorneremo a mangiare una pizza insieme, quando ci vedremo, quando berremo un tè, un caffè insieme. La poesia dice: Senza un quando. Venivamo dai bagliori delle ambulanze, da quel tempo senza volto, senza corpo. Venivamo dal silenzio che accade dopo, quando tutto si ferma e le strade sembrano notti senza lampioni. E dove saremmo andati non lo sapevamo. Non sapevamo se il tacco sull'asfalto avrebbe lasciato ancora suono o se girandoci indietro avremmo ancora fatto apparire il prima e tutto quello che nel prima non abbiamo visto. Ci chiedevamo: che vita sarà questa, senza il frignire degli occhi, senza poter dire ti abbraccio mondo, e dopo poterlo fare? Ma vorrei andare su un altro territorio. Vi proporrei alcuni giochi che ci disorientano un attimo, che ci portino un attimo fuori e che ci alleggeriscono, perché no? Alcuni giochi sono dei giochi che ho raccolto sotto il mio libro E se fosse lieve. Alcuni giochi del dire con le mani, del fare con la bocca, del baciare col cuore, della luce delle cose, per tornare in possesso di sé. Per fare una poesia si prendono sei ragazze che ballano, tre di carne, tre d'argento, due colombi, uno è il sole, uno è la luna. Si aggiunge il trillo di un canarino, come odore basilico e menta, come sfondo un giardino amico. Si soffia. Chi si ferma sogna. Si torna all'infanzia, dall'infanzia all'ombra, dall'ombra all'ombra di un fiore, dall'ombra di un fiore al profumo, dal profumo al cuore. Chi si ferma sogna. Non si cerca la rosa, si cerca altra cosa. Cerca una persona che comprenda l'ansia della pioggia o la febbre del mare. Seguila per la strada o su per il sentiero, ovunque, anche dove si nascondono il rospo e la viola. Se la vedi piangere o meditare, dipingile il cuore di porporina. Se uno e se l'altro. Si limita il nord con lo specchio, il sud con il gatto. Ci si mette in cerchio, ognuno è il riflesso dell'altro. Se uno è cavaliere, l'altro è cavallo. Se uno è servo, l'altro è capanna. Se uno è re, l'altro è castello. Se uno è piede, l'altro è l'orma di un piede. Si gioca in tre. Occorre un tavolo, un bicchiere, un divano, una mano. Uno accarezza le gambe di un tavolo, il tavolo si mette a ballare. Uno abbraccia un bicchiere, il bicchiere è un poeta. Uno entra nella pancia del divano, il divano comincia a cantare. Questo gioco lo possono fare anche due persone che si amano. Come si costruisce un uomo con le cose che si trovano in giro? Con la curvatura del cielo? Si fa la testa, con il sole e la luna gli occhi, con le stelle i capelli, con la costellazione dell'Orsa Maggiore le ciglia,
le articolazioni con i giorni e i mesi dell'anno, con la terra, la pelle, con foreste d'erba la peluria, per la circolazione si usano i fiumi, con la primavera e l'estate si fa il calore del ventre, con l'autunno e l'inverno il freddo della schiena, per respiro si usa il vento, a volte una brezza gentile, a volte tempesta. Come si costruisce l'amore? È facile, basta dotarsi di un corpo matrimoniale. Si chiama mescola le emozioni. Uno sale su un muretto e si mette a ridere. Qualcuno di nascosto da dietro gli mette in tasca quante più lacrime può. Si alluna il solitario. Uno fa il solitario ed entra in un bosco. La luna sale piano e incanta il suo silenzio, così che il solitario splenda, anche se di luce non sua. Il gioco delle sedie. Si gira la ruota, chi si inchina dal basso, chi resta seduto dall'alto, chi fa un soffitto con i gomiti, chi allontana la strada con gli occhi, chi raddrizza i polsi degli alberi. Si aspetta che qualcuno venga a baciare, che qualcuno venga a cantare. Una sedia è occupata, poi vuota, poi occupata. In tanti vanno e vengono. Il tempo sta dicendo: quello che resta è sedia, quello che scorre è persona. Gioco degli innamorati 1. Lui arriva con la faccia piena di regali, lei lo guarda come se volesse aprirli tutti. Gioco degli innamorati 2. Si cerca un pensiero leggero che voli nel niente e faccia innamorare la gente. Si fa anche se non si sa perché si fa. Uno fa quello che è, uno fa quello che non è, uno fa quello che è e quello che non è. Quello che fa quello che è, fa quello che sa, quello che fa quello che non è, fa quello che non sa. Il terzo non fa quello che è, non fa quello che sa, non sa quello che fa. Il poeta è il gioco. Si fa come le cozze, ci si attacca a qualcosa di solido, i fatti della vita, del mondo, per esempio. Ci si nutre di tutto quello che c'è, si ingoia, si sputa, si ingoia, si risputa, si digerisce, si restituisce acqua pulita. Pazienza se lo sporco rimane dentro. Quello che conta è sempre e soltanto scrivere delle belle poesie. Grazie, buona festa a tutti.